amaranto se domani tu non fossi più mia dipingerei d'amaranto le facciate così che sia sempre l'alba attraverso i vetri delle tue finestre non v'è dono più grande di ciò che è solo all'inizio nella matida e morbida creta si cela nascosta ogni opera d'arte quando vedrai coi tuoi occhi l'alba correrai forse per le strade di quartiere mi cercherai nei volti della gente lì dove io ti trovai e tu mi trovasti prometti sotto queste foglie cadenti d'autunno che non invecchieremo mai prometti che seppur le rughe percorreranno la pelle alle cose guarderemo attraverso il velo della meraviglia lasceremo che ci stupisca la luce quando inonda d'improvviso la stanza lasceremo che ci sorprenda il vento quando suona i rami di quercia lasceremo che ci sorprenda la vita finché lascerà l'ultima sua goccia